Il mare Ma qua c'è proprio l'ogeno qua Il mare Cacciateci Il pane di mezzo ce l'ho a merda Oh no Ma quello è pure per i romantici No, per i romantici il mare No, quello è per i romantici con i positivi proprio Oh, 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 ti amo di sceme Ma come c'è il colpo? Ma veramente? Aspetta si che gli hai dato un colpo strato Ma uno, gli devi dare più di uno comunque Capiscono cazzo Ma pure io eh Che stai facendo? Ma secondo te mi fanno una beveteci birro come cazzo di cucinare? Minchia fottuto siamo Ponsi Ti stai succhiando in camera Sto succhiando? Non lo so Dove sei? Perché tu si ti spavola Invece di riprendere perché non ti metti in quelle parti Così riprende un cazzo Non lo so Non lo so Guarda, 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 guarda Eh, mo vediamo che cosa riprendi Che adesso mettono cazzo Vedi che non c'ho solo in faccia Io così facevo prima Guarda Guarda, si tomano forza Ciao Ciao